Bill del Tacker Adigator e della WSP Swarm Fatevi gli screenshot perché sono veramente forti su entrambe le mappe, sia Ritorno che BR Tra l'altro il Tacker Adigator è devastante, è una portata allucinante ma soprattutto è no recoil Però è importante che ci mettiate questo accessorio E ora godetevi queste 25 bombette Classica lobby americana No vabbè ma perché voi streamer giocate nelle lobby facili, capito? Voi streamer giocate nelle lobby facili Ma perché nelle mie lobby sparano? 20 bombe! Però non capisco dove sono usciti tutti questi tryharder su Roberta ragazzi No ragazzi ho scassato, sono implose le cuffie ve lo giuro Oh tra poco capodanno cinese raga eh, tra poco capodanno cinese Questo è l'anno del maiale? Ragazzi tanti naples eh, tanti naples Taccato uno, non so come Mamma mia Sotto noi, sotto noi, sotto noi, sotto noi, nel buco Sì sono le muni raga Non c'è uno quattro dentro, non c'è uno quattro Ragazzi porco due Ma si restano tu, ma quanti cazzo ne sono, mica qua dentro Ma quanti cazzo ne sono qua nascosti con i topi Ma cazzo ma uscite dai buchi, ma che è? Oh, tutti nei buchi stanno a fare i ratti Sì, Napoli, Napoli Che mi era, che mi era ridicola, veramente Che mi era ridicola, sono veramente un bidon Ma c'è io gli ho smirato un po' amico mio Eh pure io, mica Non ne so, un po' dubbio Ragazzi ma qua, ma quando avevo finito? No, no, no Ragazzi no, vaffanmo Piazza, spiazza, spiazza Ragazzi come qua ragazzi Bocca dall'altra parte, c'è uno no che sopra il nostro testo Dio Cristo Merda C'è mancato poco La papà tattica C'è poca di gente comunque Che cazzo è? Ma ragazzo da me è pieno di gente, lo giuro Auguri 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 Capodanno cinese, dai e cazzo Buon luck per tutti Lanno dei draghi Lanno del coglione Lanno dei draghi Sì, le ammazziamo Sì, le ammazziamo Io ti giuro porco Se me la rubi Faffanculo Me l'ha data me, me l'ha data me, godo A voi ragazzi, appodanno 10 E senza luci Da due da me, da due da me, da due da me Scusi, è successo, porca E questo è qua Soldato nemico in arrivo E aiutato quello Mica i gentili, eh lo so Sì, ma... E il Simo No, ma non shottato Ronny dalla collina a sinistra Dalla collina quasi Oddio questo Questo non mi interessa sentire Questo non va l'audio Aventinaio ma pure dietro, sì sì, pure dietro Ronny Alla guardi la minima, fa cazzo Oggi sono proprio the tracker Ho un'occasota Ragazzi, non trovo gente, non posso sparare Porco Bro, oggi sono proprio dei tracker Gli altri operatori di quella squadra Ma come fai? Ma perché ragazzi? Era una shot in sto merda, Dio C'è stato mezzo da Discord, mi sa Da Discord e da gaming Ronny totalmente ubriata, ragazzi Totalmente per i loro Ronny, veramente Ridicolo No, no Dio Dio madonna, vedi per guardare in giù Raga, porco Dima Hanno caduto quello, mica? Sotto è l'ultimo Allo shop, stop Allo shop sta eh? Non è che se te non pingo lo shop vuol dire che non esiste Arrivano dei nemici Capito? Come lo pingava? Capito, vabbè, da un problema tuo Bro, c'ho line bot Cioè, è assurda sta cosa, bro Ma io oggi quando ti sparano in volo Però line bot Cioè, non è possibile, ragazzi Cioè, non è possibile, ragazzi Ho veramente qualcosa nei programmi qua Cioè, ci stanno i programmini qua Allora, però, eh Buongiorno, Pao Ecco l'ultimo shadow ban, dici Compagno tornato in campo Ben fatto Minchia ragazzi, ma sto mouse Cioè Cioè, è veramente incredibile sto mouse, ragazzi Ve lo giuro Mi fa anche entrare, mi fa Parco i tuoi compagni Oh! Che è ste mani, oh! Mi fai il giro, Matteo! Nooo, io ce l'ho morto Dai, raga, porco Un altro, un altro, un altro Un altro, un altro Calma, calma Andatevele, se non ce l'ho fatta andatevele No, io sto attaccando Mi fai il giro, Matteo Un gol, un gol, raga, nooo Cioè, tutti i cheat possibili Qualunque aimbot e non mi bandano Ma come è possibile? Venga, raga, mi ha notato il cazzo Due No, comunque Oh, Black, ti giuro Ho cambiato mouse Questa qua ha le placchette Ha le placchette sotto Se il mouse ha le placchette sotto Molto con meno grip Ti giuro, mi trovo da Dio Cioè, mi grippa molto meglio E riesco a... molto meno E riesco a traccare molto più facilmente rispetto all'altro mouse Non mi fa rientrare, non capisco Ti dà... ti dà tipo disconnessione Credo sopra, sento... sento... Io l'ho preso Gravi Riesci a resta Ronnie Ti sicuro Eccolo, facendo Merda, merda, merda 4-3 Sopra, batte, sopra Fatto Dietro, batte, batte, batte Dietro, batte, batte Fatto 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 Il mio è a destra Ronnie Tipo qui, è a destra Credo che sia flyer Gettete per me, gettete per me, raga Merda, gli diamo, gli diamo, gli diamo C'è le armiche? Sì, le ho preso Ok Flyer a sinistra Che cazzo flyer? Arrestato a sinistra, ragazzi Qua dentro, qua dentro, qua dentro è arrestato, raga Vado qui Dietro, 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 dietro l'appunanza Dietro l'appunanza Fatto Hanno arrestato sotto in noi, raga Sotto in qua, arrestato Sotto qua, proprio lo shop Codamè Ehi, davanti a noi, ragazzi Davanti all'altro lato A su destra Qua sotto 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 Lo vediamo tutti, lo vediamo tutti Questi qua, raga Aspetta, Matteo, facciamo questo qua dietro No, raga, no, dovete aiutarmi Raga, dovete aiutarmi qua Sono questi qua Siete dall'altro lato Eh, arriviamo il cazzo No, sono morto io Un'occhio, un'occhio, un'occhio Un'occhio, un'occhio Mi flankano, mi flankano, mi flankano Mi flankano, mi flankano Merda Raga, dai, dai L'ultime Raga, abbiamo vinto? Cazzo, raga Così, erano dal dare pro Mi dovete aiutare, ragazzi Sono quattro che giravano fuori safe Oh, venticinque bombette, raga Non sono di che Pidone, cazzo Cioè, tu con settemila danni Rici a fare venti bombi Ne devo fare per forza Almeno quattromila in più di te Sono le cuffie col gatto, raga Sono le cuffie col gatto La prima arma Ma, tacca il radicator Non ha recoil È clamorosa Dai, oh, però, ragazzi Cioè, io vi faccio le coil Ogni volta non mi cagate Oh, però siete stronzi, raga Io vi dico Sono quattro che mi Dobbiamo darli fuori safe E voi andate dall'altra parte A fightare uno Cos'è il tacca il radicator, ragazzi È fortissimo Però è forte Se, e solo se Ci mettete i colpi Che sono i grammature elevata Se no, non è buono, raga, eh Senza Mierino si usa pepo questo Quanto tornare in culo Grazie a tutti